A tutti voi benvenuti a questa nuova puntata. Oggi parleremo di leggende su quattro ruote, di icone del passato reinterpretate in stile contemporaneo, e ne parleremo con il CEO di Vinile, capiremo poi di cosa si tratta. Matteo Vezzali, benvenuto. Grazie. Grazie a te Matteo per essere qui con noi. Allora, dicevamo CEO di Vinile, che cos'è questo progetto? Non è solo un progetto automobilistico, raccontaci un po'. Sì, esatto, non siamo partiti da una vettura perché è l'ambito di elezione nostro naturale. Infatti dietro a Vinile si cela un'azienda di un centinaio di persone, tutte coinvolte nel settore automotive e animate tutte dalla stessa passione, dallo stesso spirito e dalla stessa visione. Ma Vinile ha l'ambizione di diventare un brand a tutto tondo che toccherà e lavorerà su vari settori merceologici. Cosa significa questo? Siamo partiti da un'automobile, ma stiamo già lavorando a una capsule collection nel settore fashion. Lavoreremo da settembre a disegnare e reinterpretare un tender di un mega yacht, quindi una barca, ma toccheremo tanti altri settori merceologici. Il principale è comunque quello dell'automotive. Quindi un brand, una filosofia, un laboratorio creativo. È un po' tutto, sì, perché noi abbiamo, è un approccio, è un modus operandi, è il tocco, abbiamo l'immodestia di dire siamo i Remida che tocchiamo quella cosa, quel manufatto esistente, perché non lavoriamo creando prodotti nuovi, ma reinterpretiamo degli oggetti tendenzialmente iconici già presenti sul mercato e li trasformiamo, quindi abbiamo bisogno di tutto il laboratorio creativo, come lo chiami tu, quindi di tutta la creatività. Infatti al nostro interno abbiamo l'ufficio stile, l'ufficio ingegneria, perché nasce l'idea, tutto nasce dall'idea che poi deve essere declinata nella realtà e quindi la cosa deve essere realizzata e costruttiva, e passiamo quindi dall'idea al fare, al progettare. Quindi abbiamo l'ufficio stile, l'ufficio ingegneria e tutta la parte produttiva, perché realizziamo tutto all'interno della nostra azienda ed è tutto made in Maranello. E il tutto caratterizzato da uno slogan, rimasterizzare con carattere. Ecco, questo cosa significa? Sì, cosa vuol dire? Noi abbiamo usato questo payoff, Remastered with Attitude, appunto rimasterizzare con carattere. Parte tutto dalla mia grande passione, dalla nostra grande passione per la musica. E abbiamo traslato il concetto di rimasterizzazione sui manufatti su cui siamo coinvolti. Ad esempio siamo partiti dal settore automotive, come dicevo prima, realizzando una nuova reinterpretazione del Range Rover Classic, rimasterizzandolo, se possiamo dirlo tra virgolette. Che cosa significa questo? Abbiamo preso un'icona su quattro ruote. Per noi il Range Rover Classic è il primo SUV della storia, anche se qualcuno non è d'accordo, ma di fatto come lo consideriamo oggi il SUV è stato il Range Rover il primo. Quindi per questo avete scelto il Range Rover Classic? Sì, perché è un'icona, è una macchina iconica. Io sono particolarmente affezionato, quindi parte tutto dalla passione che abbiamo, ma è stato il primo SUV della storia. È comunque una vettura molto iconica e l'abbiamo reinterpretata, quindi ci siamo reimmaginati la Land Rover di oggi. Se la realizzassimo oggi, come la faremmo? Quindi abbiamo non stravolto gli esterni, perché il passato, la storia ha una grandissima importanza per noi e abbiamo un grandissimo rispetto per la storia. Quindi non doveva essere un tuning, non doveva essere una camuffatura, ma l'abbiamo migliorata negli esterni. Internamente invece abbiamo introdotto quei tocchi di innovazione a cui oggi nessuno di noi riesce più a rinunciare, e quindi ecco la presenza di un tablet, la presenza di un impianto audio sofisticato, la presenza del telefono di bordo per riuscire a fare le conversazioni, con una particolare attenzione alla qualità degli interni. Quindi l'idea originaria è stata: entriamo in questa vettura ma è come se entrassimo in un salotto di un'abitazione. Siamo riusciti pertanto a coinvolgere un'azienda che fa questo di mestiere, che è Baxter, che fa imbottiti
di pelle di grandissima fascia, ci ha fornito le materie prime e noi con i nostri artigiani le abbiamo plasmate rispettando lo stile originario ma introducendo tante migliorie. Un lavoro sartoriale, e torneremo anche su questo perché è davvero interessante, e parlavi di una vettura iconica. Ecco, cosa c'è dietro a questa scelta iconica? Qual è il messaggio, Matteo? Allora, innanzitutto la mia grande passione per questa vettura, e quindi sarei falso se non lo dicessi, ma quando pensiamo a una vettura multifunzionale, quindi che sia come un mio caro amico amava dire, con il Range Rover puoi andare al matrimonio di un principe e a fare la Parigi-Dakar, è proprio questa versatilità di questa vettura che l'ha resa iconica negli anni, nel tempo, perché era veramente una vettura dove si poteva andare a una cena di gala, a una festa importante e non sfigurare, allora c'erano le berline e non i fuoristrada, ma anche a fare del fuoristrada impegnativo, tant'è che la Range Rover ha vinto una delle prime edizioni della Parigi-Dakar. Ecco. E questa è un po' la storia di questa vettura che l'ha resa così famosa, e se pensate a tutte le altre case automobilistiche, oggi non ce n'è una che non abbia a listino un SUV. E se andiamo a 40 anni fa c'era solo Range Rover, quindi la Land Rover. E dicevamo lavoro sartoriale, le vostre vetture sembrano un po' come essere uscite da un atelier piuttosto che da una fabbrica, diciamo questo. E allora per voi, per te Matteo, cosa significa tailor made nel 2025? Il tailor made per noi è la personalizzazione portata alla massima potenza, perché noi faremo 15 vetture, 15 Range Rover Classic, ma saranno di fatto 15 pezzi unici. Quindi il cliente può personalizzare qualsiasi componente della vettura ed è quello che oggi una certa nicchia di mercato sta chiedendo. Ci si vuole distinguere dalla massa multiforme, con che cosa? Con dei concetti e con dei manufatti unici, che possa essere un'automobile, un orologio, un capospalla, una barca per chi possa permettersela, ma anche un complemento d'arredo. Avere qualcosa di unico e costruito su misura per quella persona. Questo per noi significa tailor made oggi nel 2025. E parlavi di nicchia di mercato, ecco, questa nicchia di mercato chiede per cui questo mix tra heritage e innovazione? Assolutamente sì, assolutamente sì. Diciamo che la rimasterizzazione è partita nella musica tanti anni fa, si prendevano dei brani musicali e ci si introducevano dei suoni moderni. Da lì si è trasferita ad altri settori merceologici e l'automotive è stato uno di quelli più recettivi in questo senso. Oggi ci sono tanti esempi di vetture del passato ridisegnate, fatte direttamente dalle case costruttrici. E questa esclusività di cui parlavamo, questa nicchia, ricerca proprio il connubio tra storia, tradizione e personalizzazione e modernità, perché oggi non riusciamo più a fare a meno di certi dispositivi e li vogliamo con noi tutto il giorno. Allora guidare una vettura di 40 anni fa potrebbe essere anacronistico oggi, al di là dei motivi e delle problematiche di inquinamento. Quello a cui non riusciamo più a dire no è avere il telefono in macchina, rispondere a una telefonata, sentire la musica sulla nostra playlist, navigare. Tutte queste cose nelle vetture degli anni 90, 80, 90 non c'erano. E questa nicchia, questo mercato molto esclusivo non vuole rinunciare alla modernità e alle comodità di oggi, ma allo stesso tempo vuole assaporare degli oggetti che abbiano carattere, che abbiano una storia, che abbiano un passato, cosa che i manufatti e gli articoli moderni molto spesso non hanno, perché c'è un po' un'omologazione di tutto, sia dal punto di vista stilistico, ma in tutti i settori. E questa è una nicchia che poi non è tanto nicchia, perché se pensiamo ai numeri mondiali sono veramente tante centinaia di migliaia di persone.
E poi Matteo, quello che mi ha incuriosito, devi sapere, è anche il vostro team, con grandi esperienze nell'ambito del motorsport, non solo, aerospazio, finanza. E allora, come fate a tenere insieme questo approccio, diciamo, multidisciplinare, mantenendo comunque la vostra identità? Questo è interessante. Sì, non è una cosa semplice, No. assolutamente, ma in azienda tutti noi abbiamo un ruolo ben definito, abbiamo una visione molto chiara, ognuno fa il suo, abbiamo un unico filo conduttore, un'unica linea guida e questo ci serve tantissimo per riuscire a mettere a frutto esperienze così diverse come hai citato tu e andare in un'unica direzione, quindi abbiamo la prua della nave in una direzione ben definita, perché come dicevo prima dietro Vinile si cela un'azienda molto strutturata, piccola perché siamo una piccola azienda, però ci sono un centinaio di professionisti che lavorano e ognuno ha il suo compito, ma nella governance, si dice così sì, oggi, della nostra di Vinile dell'azienda, ognuno di noi ha un ruolo ben definito ed è questo che è questa la nostra forza. Sicuramente il valore aggiunto. Siamo quasi giunti al termine di questa interessante puntata, Matteo. Allora, dopo Range Rover Classic Resto Mod, cosa dobbiamo aspettarci? Allora, no, perché qua possiamo aspettarci di tutto e di più, da voi, di buono ovviamente. Esatto. A livello automobilistico faremo 15 Range Rover Classic e saranno, come dicevo prima, 15 pezzi unici, quindi estremamente personalizzati. Ma stiamo già lavorando a una capsule collection nel mondo della moda con capispalla, t-shirt e maglioni, dove daremo la nostra interpretazione e il nostro tocco, quindi anche lì capi già esistenti, personalizzati alla maniera di Vinile. A settembre inizieremo la personalizzazione di un tender per un mega yacht, quindi nel settore nautico. Stiamo lavorando a un brano musicale con dei produttori che abbiamo la fortuna di conoscere molto bene, che hanno una fama internazionale, non posso celare il nome oggi. Stiamo reinterpretando dei pezzi degli anni 50 con i suoni moderni, abbiamo personalizzato un paio di sci che usciranno a novembre, stiamo lavorando su un profumo, quindi siamo veramente a tutto tondo perché Vinile è proprio un approccio, è un brand come dicevamo all'inizio. E quale vuole essere il tuo obiettivo, i tuoi obiettivi, presenti e futuri? Allora, presenti è far conoscere Vinile alle persone che oggi non lo conoscono, è un brand che è appena partito e quindi questa è diciamo, la mission più importante perché oggi chi nasce non ha evidentemente storia e la cosa più difficile è appunto creare questa storia, questo heritage. Noi ci arriviamo andando a toccare oggetti già esistenti che la storia ce l'hanno intrinsecamente, quindi se la portano dietro e il futuro è proprio quello che dicevo prima, riuscire a toccare tutti questi settori merceologici e dare la nostra chiave di lettura, la nostra chiave di interpretazione per fare contenti i fortunati possessori di questi oggetti del desiderio. E allora in bocca al lupo per queste sfide che sono sicura vincerete. Crepi il lupo, caro Matteo, il lupo, grazie. Grazie a Matteo Vezzani, CEO di Vinile, di questo progetto assolutamente eccellente del nostro territorio. Grazie a tutti voi per l'attenzione, alla prossima puntata, arrivederci.